Non possiamo uscire, altrimenti il furgone precipiterà. Non si preoccupi, signor Porter. Tra poco il furgone verrà bloccato. Chase, attiva l'argano. Argano! In questo modo il furgone non cadrà. Possiamo uscire adesso? Ancora no. Non voglio correre alcun rischio. Skye, cala l'imbragatura per Alex. Ricevuto! Tra poco sarete fuori pericolo. Whee! Sono Super Alex! Urra! Super Nonno! Ti ringrazio, Skye! Chase, ora puoi agganciare il furgone e trainarlo fino alla strada. Ci pensa Chase, signore. Argano, aggancia e tira! Nonno! L'impasto per la pizza! Come farò senza impasto a fare la pizza con il viso del nonno? Non c'è problema. Recupereremo l'impasto. Skye, usa i tuoi superocchiali per trovare la scatola con l'impasto. Ricevuto, Ryder! Questa gomma deve essere cambiata. Rocky, sai quello che devi fare? Ben detto, Ryder! Ryder, ho trovato la scatola! Magnifico, Skye! Aspetta un attimo! È Garby! E si dirige verso l'impasto! Oh no! Il pizza party! Qualcuno dovrà imbragarsi e prendere l'impasto prima che lo faccia Garby. Ma questo è un compito per... Super Ryder! Suppongo di sì. Neanche per sogno. Tirami su, Skye! No, Garby, molla la scatola! Lascia la presa, Garby! Ci sono. Che ne dici di un croccantino a salame? Al volo! Tirami su, Skye! Ricevuto, Ryder! Uh-huh! Super Ryder! Sì, Super Ryder! Hai salvato l'impasto per la pizza! E il furgone! Quando vi si buca una gomma o una capra vuole mangiarvi la pizza, noi siamo a disposizione! Il furgone è a posto, Ryder! Ottimo lavoro, Rocky! Adesso possiamo andare tutti al pizza party! Urrà! Dobbiamo solo accertarci che la strada sia sicura per tutti. Conosco un cucciolo che può aiutarci. Ciao, Everest! Ciao, Ryder! Allora, stai venendo al pizza party? Appena tu avrai eliminato la neve che c'è sulla strada, arriveremo in un minuto. Ricevuto! Ghiaccio neve, io sono pronta! Vai, Everest! Yuh-huh! Bel lavoro, Everest! Il passo di montagna è libero, Ryder! Perfetto, Everest! Si parte, amici! È arrivato il momento di andare al pizza party! Ciao, cuccioli! Chi vuole la pizza? Io! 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 Sì! Io! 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 Venite allo chalet di Jake per il pizza party più bello che ci sia! Sì! Pancino, ci siamo! Il dovere ci chiama! Sì! Salsa al pomodoro! Mozzarella fresca servita! Pinza! Qualche truccantino al salame! E qualche fetta di vero salame su questa pizza! Altra legna da ardere, Jake! Ehi, grazie, cuccioli! Questa è la mia pizza con il viso del nonno! Complimenti, Alex! Oh, e se mettessi delle fette di salame per fare gli occhi? E un grande sorriso alla mozzarella! La blabby car con il viso del nonno! La blabby car con il viso del nonno!